C'è in testa? C'è in testa? Pastorino, Simone, D'Ambrosio Allora, non è Pastorino, non dico Tutti C'è in testa, in questo momento la, carissima della, che devo dire a Stipbiker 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 vai dentro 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 ah Vecchio, goglia! Vai, la prendo! Dentro, dentro! Vecchio, goglia! Vecchio, cochi, goglia! Vecchio, atacadame! Vecchio! Vecchio, atacadame! Vai, la chto! La chota! La chita! Sperto, la chita! Grazie a tutti! Passa, passa! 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 Passa, passa!